Qua giù in città. Sono sola qua giù in città. E un cielo grigio mi batte nella testa. Boom, boom, spadabam, boom, bam. È tetra qua giù la città. È spento il suo suono. È ovatta nella nebbia che disperde pulviscoli sporchi. Aspetto il treno, fumo una sigaretta, lecco la ferita. No, no, davvero, lecco sul serio la ferita. Ho un taglietto al mignolo. Lo vedi? Sono sola qua giù in città. Sola col posa cenere pieno di cenere. Sola col fulà rovente e attorcigliato. Sola col mio rimmel colato. Mentre mi scende una lacrima. Secca. Sì, secca. Secca come le foglie che cadono. Secca come le foglie cadute. Secca come le foglie che ancora devono cadere o che forse nemmeno cadranno. Secca come il cemento. Secca come la polvere che si innalza dal suolo. Secca come questa fottuta cenere finita nel posa cenere. E ancora spada bam, boom, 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 bam. Una nube rotta nelle tempie. E ad un tratto la mano che scaraventa a terra il posa cenere. Pim, boom, boom, strarararac, boom, crack. Si è rotto qualcosa oltre la nube. Ma non è il posa cenere. È il mio cuore che alzando lo sguardo al cielo scorge il pianto delle nubi. Non più secco, no, davvero. E nemmeno il mio di pianto. Ora mi sento tutta bagnata. Tutta fradicia. La pelle fradicia. Il fular fradicia. Il rimel fradicia. Il cuore fradicia. Penso che ora non sono più sola qua giù in città. La testa non fa più boom, spatatam, boom, bam. Ma solo tic, tac, tac. Lo vedi? In fondo ci sono stata davvero per poco sola qua giù in città.